insomma che metto via il picconcello uno scavo hanno tolto ste pietrone sotto c'è un fiume e qua siamo in una specie di conca un filo d'oro ho solo trovato chiodini vabbè ma tanto non mi aspettavo altro comunque i settaggi per un terreno così non è altamente mineralizzato anzi è abbastanza tranquillo infatti sto usando la piastra piccola proprio per quello cioè bisogna usare quella più grande i settaggi sul gpx 5000 sono abbastanza niente di particolare vediamo un po' la luce niente batteria volume la limite del volume l'ho messo a 15 in modo che anche se c'è roba questo è il gpx 5000 i settaggi volume limit 15 così senti bene anche i pezzetti ho sentito un rumore no niente senti bene anche i pezzetti di più piccoli ha un limite di 15 ground balance type generale appunto perché comunque non è non è molto mineralizzato qua in Italia special fine per trovare la roba più piccola per non andare anche profondissimo perché tanto manual più niente perché tanto c'è l'automatico allora motion slow si very slow non conviene slow va più che bene erics gain a 9 con quella piastra audio normale audio tone quindi si va bene ma lì è una preferenza più che altro bisogna vedere un attimino come come uno preferisce che l'audio sia questo rumore comunque audio tone è una cosa è una preferenza personale stabilizzatore 10 si stabilizzatore deve essere di uno scarto non massimo di due unità quindi in base all'erex gain quindi l'erex gain io ce l'ho a 9 stabilizzatore 10 si siamo nei parametri ok signal 16 signal è quanto è definito il segnale praticamente l'intensità del segnale target volume stessa cosa anche lui sul 15 response normal tracking medium sì tanto non varia tantissimo la mineralizzazione qua quindi il tracking va bene anche medium iron eject off non uso discriminazione per niente il pannello frontale invece è posizionato su general special mono e tracking la velocità ve l'ho detta prima adesso vediamo vediamo se trovo qualcosa diverso da un chiodino riprendo le riprese ma comunque qualche dritta ve la do sempre a dopo pim pom ciao ciao